Grande partecipazione nella Basilica dei Santi Paolino e Donato di Lucca, dove si è celebrata la Virgo Fidelis, patrona dell'Arma dei Carabinieri. Sono 74 anni che i militari onorano la loro santa protettrice in tutte le regioni d'Italia, da quando cioè nel 1949 Papa Pio XII fissò la ricorrenza nel 21 novembre, giorno in cui la Chiesa ricorda la presentazione della Beata Vergine Maria. Alla Santa Messa, celebrata da Don Lucio Malanca, erano presenti le massime autorità cittadine, civili e militari, tra loro anche il questore della provincia di Lucca, Edgardo Giobbi, appena insediatosi negli uffici di Via Cavour. Lungo le navate una nutrita rappresentanza di carabinieri in servizio sul territorio e alcuni studenti della scuola primaria di secondo grado Carducci. L'Arma celebra oggi anche la giornata dell'orfano, la ricorrenza istituita nel 1996 a supporto delle famiglie che hanno perso un genitore carabiniere. Attraverso l'Opera Nazionale di Assistenza per gli Orfani dei Militari dell'Arma dei Carabinieri, fondata nel 1948, i colleghi assistono, fino al conseguimento della laurea, gli Orfani dei Militari dell'Arma e per tutta la loro vita gli Orfani disabili.